Tutti i vertici, tutti scappati come le fornite, come le fornite. Alla prossima. Alla prossima. Alla prossima. Alla prossima. La radio e la tele sono usati per il nostro cervello. Il web organizza i nostri neuroni. Alla prossima. Alla prossima. Alla prossima. Tutti i vertici, tutti scappati come le formighe, come le formighe.